Oltre 5.000 donne si sono rivolte nel solo Veneto nel solo 2016 ai centri antiviolenza. Molte di loro, sottoposte a soprusi economici, psicologici, ma soprattutto fisici, sono state costrette a passare per le cure ospedaliere, quando probabilmente non potevano più trattenere fra le mura domestiche quanto dovevano subire. Quello che fino adesso abbiamo visto è nulla rispetto a quello che in realtà viene nascosto. Noi come operatori sanitari abbiamo cercato di organizzare dei gruppi di formazione che interessino tutto il Veneto con un obiettivo, quello di poter trattare in maniera omogenea qualsiasi donna che ha subito violenza in qualsiasi pronto soccorso del Veneto. Dare loro un servizio il più possibile accurato e attento alla persona. L'ideale sarebbe prevenire, ma quando bisogna agire è bene che gli operatori sanitari che si trovino ad accogliere vittime di violenza sappiano come agire al meglio. La Regione Veneto ha pensato di investire una cifra importante per stabilire procedure comuni a tutti gli operatori. È la prima volta che viene organizzato appunto un lavoro di questo tipo, circa 1 milione di euro dai fondi nazionali, che coinvolge tutta la rete, quindi la rete pubblica, la rete privata, partendo dai pronto soccorsi, dai 47 pronto soccorsi che sono in Veneto, con la formazione specifica degli operatori che sono in prima linea, ma poi a cascata anche di tutte le altre figure che ruotano attorno alla violenza alle donne, quindi pensiamo ai professionisti di vario tipo, avvocati, studi legali, psicologi, quelli che lavorano all'interno dei centri antiviolenza, i medici di base, i pediatri, insomma tutti quelli, le forze dell'ordine, tutti quelli che in qualche modo entrano in contatto e possono essere delle pedine importanti per prevenire ma per aiutare chi è in difficoltà. La formazione è suddivisa in un centinaio di corsi, interesserà circa 3.000 operatori delle 9 ULS venete a tutti i livelli. Saranno interessati oltre agli operatori del pronto soccorso anche medici di base, pediatri, assistenti sociali e pure i legali delle varie strutture. La violenza sulle donne è un'emergenza.